innalzarmi sulla mia pira, come la fenice ribellasse una volta il fuoco al cenere, ma vuole e osa le immense ali posare una gloria celeste, sdegnando il suo nido ferreo tra i sogni degli uomini. E compatisco Giovanna d'Arco che brucia il suo calendario, perché certi poeti sanno darsi totalmente all'ispirazione. Io sono troppo debole per accendermi. Lo spettro è il bel castellano che riempiva lo stesso farsetto, quella gabbia dove fili d'oro si intrecciano a camole di zolfi, quel parassita con una flebo legato al suo carrello d'ospedale, battendo in corsa come da un venticello di calunnia, irrompe una disastrosa confidenza. Noi fuggiamo per la pietra stesa sulle speranze di un tempo. Sfinge e tradimento mordono un vano cuore. Ma al di là di una tomba dignitosa, ecco la città fantasma, le cose uguali che ci ingannano contandole. Accoglienza d'ospedale, fastidi da re, noblesse oblige. E i miei cenci che non spazzano il marmo, inselvatichiscono tra le foglie dove l'ombra è vetusta. E l'aria non sofferma la sua libertà tra le nude colonne flagellanti. Io sono uno con gli alberi ordinali della divina indifferenza, piantati da mani a cottimo, e così, significante e senza scopo, più del rosario al vento mi assolve una pace vittoriosa, un maggior disegno a genuflesso la mia disgrazia, a un corpo recalcitrante, la pompa che tira acqua dallo stagno. Non turberò con le mie catene il sonno ai vivi, ringrazierò i dottori, asseconderò le loro allucinazioni pensando una strofa di Satie. E canticchia, canticchia il pianista succube delle Vestations. Portavo orgoglioso la gerla traboccante ricchezza, quando la vita scintillava innanzi al mio sguardo, e non volevo anzitempo discernere il fardello. Sapevo di essere capace e tanto bastava. Quel reggere in pienezza, ciò che avevo dalla vigna per elezione, sembrava profanarsi della scintilla in fondo, cerchiandomi di oggetti per lo spazio che il neonato guarda. Quella mora di irriducibile, non mia, oscuramente sorella, io tra i coribanti accecati offrivo felice la mia dote a Dioniso, laudato tra i medesimi riccioli ebri di pampini e tralci, il Dio che non governa. Non era amaro il sogno della forza. Un bene necessario decanta dalla corruzione dei pensieri, e la memoria premerebbe il corpo vergine sull'immaginazione, sedurre l'innocenza ingelosendosi dell'Eden perduto, mangiarla altrui bestia mortale. Rimane alle malizie di una vita la macchia sulla veste preziosa, i saponi hanno chiarito più netto l'alone, ali il profumo. Oh, motore immobile del mio pensare, il mio letto in una corsia d'ospedale o nella mia stanza anonimo perfetto, le fascinazioni di un bruco sussultante nel suo involucro riflesso, questa epifania di luce e tenebre insieme la malattia radiante dal fervido principio che la forma non può contenere, fiotte immagini. La rosa è ancora la rosa, io non sono il bambino o il grembiule di mia madre, per lui non esisto ancora, entrambi atomi alla fine del tempo. Ma chi ci ricorderà? Chi guarderà la rosa per essere guardata? Nel sogno che ci ha dato, ma non è nostra la bellezza. Mi inquieta l'aver compreso che dentro mia madre sciocca, timida, spaventata, fosse legata una mente capace di crescere, a braccia d'illusione, vivi con l'ultimo fiato in corpo. E l'anima panneggia il soggolo inamidato, non rompe il digiuno, amor vincit omnium. Ne amo le fughe marionette, viglion il suo poeta, corti e stretti a bastonarsi. Gelati in astronomiche distanze, diciamo stelle come verde al fogliame del bosco. Bruti incatenati all'orizzonte che le spense, al nostro proprio cuore che le accese. Ho l'attenzione che dedico a evacuare nel cesso. Il buio si trascende. Ciascun organo batte per pulsare e in un cosmo macchinoso avvolge gli abissi eterni l'uroboro meno consapevole di una pulce. Fosse vento o aria sottile o il brusio benigno del camino ferrando sull'incudine faville come pesci con le mani, fossero piaghe d'astri
dissolti e code di comete, torcendo gli aspersori per una messa bizzarra e qualche idolo silenzioso, procediamo verso l'invisibile, ispirati invece da tutte le gioconde dell'arte. Sì, sono istrion anch'io, immaginando uomini compiuti di significato, e sono oro tingendomi le penne. Rinnego l'asta d'acciaio e l'anca sciancata, futili premonizioni da vite precedenti. Resta quel che non c'è più, visi radiosi al sole, effimeri beni furono gettati ridendo sulla spiaggia con la gioia della pesca.